Il mio problema principale era una situazione abbastanza grave di abrasione dei denti o bruxismo, non si è mai in realtà forse capito, proprio i denti consumati sia sulle pareti esterne che sulla superficie, diciamo, di contatto, e questo mi provocava un fastidio a masticare, una difficoltà a mangiare cibi duri. E sin dall'inizio è stato messo in chiaro qual era il problema senza mezzi termini, e da lì si è presentato un piano ben preciso di cure, sia in termini di interventi da eseguire, anche in termini di costi si è sempre stati molto chiari sin dall'inizio. Già si vede un sorriso, direi, decisamente diverso, una maggior tranquillità anche solo nell'approcciarmi al pasto, cioè il fatto di poter mangiare una bruschetta, quello è stato un grande cambiamento. E poi in generale proprio mi è cambiato il viso, ecco, la faccia ha proprio cambiato forma, mi sento più sicuro nel sorridere.